Ti conosco da sempre, eppure mi pare sempre una novità che mi sorprende. Gli occhi ed il cuore sono da prima sera, ogni suono tace, il groppo non scende. Ed è un po' quel che fa la primavera, che si sa che torni non è una svolta, ma rinasce così come l'albeggiare, che il bello sembra per la prima volta. Ti conosco da sempre, prima, poi. Ti conosco ora e mi sono piaciuti tutti i momenti da allora tra noi. E sono così belli i miei preferiti, questi attimi che non dimentico mai. Ti conoscerò tra pochi minuti. Ho messo un cuore al fianco del tuo nome sul telefono e qualche giorno fa tu l'hai scoperto. Io non ho fatto apposta che tu te ne accorgessi. A volte queste cose che mi tornano alla mente quanto io sia pudico, non dico io le faccio apposta, ma almeno ammetto che mi piace che mi si scopra. Stavolta no. Ho messo un cuore al fianco del tuo nome e chissà se anche lì si contrae col suo ritmo che è chiaro, a te vicino si fa sincero, rapido e serrato, ma non si vuota ed arrivo strozzato, può del mare diventare inquilino o un suo testimone, perché si tratta pur sempre di un cuore sul mio telefonino. Ho messo un cuore al fianco del tuo nome. Tu dunque l'hai veduto ed io con l'anima che in tormento stava per esondare una violenta piena di paurose lacrime, vorrei dissimular stupidamente o tra le labbra stringerti il sorriso, così che tu non dicessi più niente a smuovermi il pudore, né io qualcosa oltre a esperite lodi del tuo viso. Tu forse temi una cosa del genere che io le cose tue le ami per qualche frivolo perché, come se amassi solo l'amore di un'ora, come se ti amassi perché non ho di meglio ora. Io forse non ho detto le cose del genere che ogni singolo affetto che non era il tuo non era meglio di quello per te, sempre più bello. Alla fine, forse è vero, dirlo a questo punto davvero è tuopo. Non avrei di meglio che te, ma né ora, né prima, né dopo.